Devo proteggere zucchero, ladri dappertutto, la forza deve proteggere la dolcezza, la dolcezza. Homer! In America, prima ottieni zucchero, poi ottieni potere e dopo ottieni donne. Homer! Homer, sveglia! Vorrei che la smettessi di sorvegliare questo stupidissimo zucchero, stai diventando paranoico! Oh, è così? Lo credi davvero? Hello! Va bene, amico, dove ha preso lo zucchero per quel tè? L'ho agguantato quando lei ha abbassato la guodia per un centesimo di secondo e lo rifarei. Goodbye, sir. Visto, Marge? Hai visto? Homer, quando la finirai con questa storia pazzesca nello zucchero? Mai! Mai, Marge! Non posso vivere una vita convenzionale come la tua, io voglio tutto, le discese ardite e le risalite stordite, la crema in mezzo. Certo, potrei offendere qualche naso dal sangue blu con il mio incedere vanitoso e il mio odore muschiato. Oh, io non sarò mai il prediletto dei cosiddetti padri della città, che schioccano la lingua, si allisciano la barba e parlano di quello che deve essere fatto, di questo Homer Simpson. Senti, fa sparire questo zucchero, ok? No! Ciao!